Il diabete e le sue complicanze, la diffusione della patologia a macchia d'olio e spesso la inconsapevolezza di esserne portatori perché è subdola e si manifesta quando già si è radicata e ha danneggiato il pancreas. Tutto questo rende necessario ogni anno che si faccia una giornata mondiale dedicata alla lotta al diabete. La data risponde non a caso a quella di nascita del professor Banting che assieme al suo allievo Best isolò l'insulina nel 1921, cambiando così la storia dei malati di diabete mellito e permettendone la sopravvivenza. Purtroppo è un'emergenza che complici stili di vita non idonei a contrastarlo e assunzione di cibi poco sani sta avendo una crescita esponenziale e non risparmia nessuna fascia di età. Molto colpiti sono i giovani e i bambini. Se trascurato, può causare malattie cardiache, cecità, amputazioni, insufficienza renale e addirittura morte precoce. Un'emergenza, come detto, mondiale per tutti i sistemi sanitari, che parte proprio dagli screening e da una differente consapevolezza. Tra gli strumenti che lo Stato italiano ha adottato per diffondere al massimo queste possibilità ci sono la Nota 100, che estende la prescrizione dei farmaci salvavita anche ai medici di base, e più recente la legge 130 del 15 settembre 2023 che dispone tra le altre cose controlli diffusi in età pediatrica. Lo afferma il primario Provenzano che dirige il centro di eccellenza di Partinico. La legge, dice, è stata promulgata ed è stata messa in gazzetta, è stata finanziata, però di fatto nessuna scuola d'Italia si è mossa per attivare la prevenzione e quindi insieme ai responsabili territoriali di Sindo abbiamo la mission di sensibilizzare affinché venga applicata e si facciano degli incontri necessari con il provveditorato e gli assessorati all'istruzione.